Bella a tutti signori e benvenuti in questo nuovo video, sono Maullo941 e oggi siamo su un gioco di aerei che si chiama World of Warplans Una cosa del genere, scusate la pronuncia, sapete perfettamente che io e l'inglese siamo separati alla nascita quindi chiedo scusa in anticipo per la pronuncia sbagliata Signori, siamo su un gioco di guerra aerea praticamente, io già faccio schifo a camminare a piedi, pensate a combattere su un aereo volante Va bene, ma l'affronteremo anche questo, non ci sono problemi Signori, prima di partire dal video io però vi ricordo di iscrivervi al canale, vi ringrazio per i like, per i commenti, per i suggerimenti e per il supporto che date a questa serie eventualmente al canale Vi ricordate che sui social mi trovate come Maullo941 sia su Instagram che su Facebook dove vi aggiorno su quando escono i video e su quando siamo in live sia su questa piattaforma che su quella viola Altra cosa, in descrizione trovate i link sia dei social e delle eventualmente abbonamenti o altre azioni che potete fare tramite il canale E trovate anche i link dei canali che sono abbonati al mio canale Che vuole questa? Vuole partire dalla live? No, stai zitta, non mi interessa, stai zitta, levati E comunque è questo, detto questo signori, mi sono confuso, va bene, non perdiamo altro tempo e partiamo con il video signori Allora, allora, allora signori, noi abbiamo in partenza abbiamo 4-5 aerei, abbiamo questo che è quello nazista Bello cazzuto, poi abbiamo quello cinese che sembra molto piccolino, una smart Quello degli Stati Uniti d'America, che anche questo sembra molto bello cazzuto e prepotente Quello giapponese, che è proprio, sembra una supposta, signori, è inguardabile quello giapponese E quello inglese, alla fine, che è pure bello cazzuto, mamma che motori E in tutto questo noi, se andiamo su Tick Free, abbiamo una caterva di aerei che possiamo andare a sbloccare Non so niente come si sblocchino, signori, abbiamo quelli tedeschi, quelli della USSR Della Cina, sì giusto, degli Stati Uniti d'America, del Giappone, dell'Inghilterra, della Cina Allora, l'URSS cos'è? L'Unione Sovietica, scusatemi, che ignorante che sono L'Unione Sovietica, scussavo, scassavo, e infine l'Europa Allora, io direi, come prima battaglia ci andiamo a fare con l'aereo degli Stati Uniti of the American, signori Scendiamo in pista, ma che sto a dire? Andiamo in volo, ecco, andiamo in volo con l'aereo degli Stati Uniti d'America E vediamo che succede, signori Speriamo bene, incrociamo l'incrociabile Speriamo che non ci facciano cadere dopo pochi minuti Iniziate il conto alla rovescia, signori Mi sta salendo l'ansia, mi sta salendo l'ansia Io non so farle ste cose, non so bravo a fare ste cose Ok, signori Siamo in volo Ah, che cazzo, stavo già a sparare, signori Posso atterrare così mi levo dagli impicci? No, no, aspetta Io ho visto che con F, F che era? E che devo, a cosa devo mirare? Ma lo sto distruggendo Sì, forse sì, lo sto distruggendo Ma c'è una torretta che mi sta a fare le natiche Mi stavano facendo le natiche colorate, signori Bene, ottimo inizio Ci stavano già battendo senza neanche iniziare il video Bene, bene, bene Allora, così io giro col mostro, giro, giro Faccio il giro, giro, giro tondo Dove sono gli aerei da abbattere? Oh, eccoli qua, gli aerei da abbattere Eh, mi date un aereo Quello, quello, voglio quello F, F, Zio Ti devo abbattere Zio, ti devo abbattere Vieni qua, vieni qua che ti devo abbattere Ti devo abbattere Magari uno, magari uno Oh, sto vomitando Io non so niente che... Ma che sta a fare? Giro, giro, giro tondo pure lui Quanto è bello il mondo Dai, dai, fatti abbattere Fatti abbattere, fatti abbattere Fatti abbattere... Sìììì L'abbiamo buttato a terra noi Non lo so, ma l'abbiamo... Forse, forse ci siamo riusciti Forse noi non lo siamo riusciti a buttarlo giù, signori Tanta roba Me ne dai un altro? Sono gasato Dai, dai che ti butto giù Dai che ti butto giù pure a te Ma chi sono i giapponesi, signori? C'ho gli aerei a su posta Gli aerei a su posta, signori Mi dai? No, no, no Mamma mia, come sto vomitando mal Dai, dai, dai Che ce l'abbiamo preciso Che fai? Giri, giri Lo stesso ti piglio Lo stesso Fai giro, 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 tondo pure tu C'hanno sta maniera E fai giro, giro, tondo Abbattuto Porca miseria, signori Siamo dei piloti nati Perché non ho portato prima questi gameplay? Dai, dai, dai Abbattiamo pure questo No, no, questo è veloce Questo è veloce Ma lo sciappiamo pure Dai, dai che lo sciappiamo Tutti sulla coda Te li sparo Dai, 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 dai Dai, dai, dai Dai, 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 dai Ciappalo, ciappalo Ciappalo Dove credi di scappare? Brutto, brutto No, questo è nazista È un ero nazista questo Ma c'è di tutto di più Stiamo a fare la guerra con tutti quanti Mamma mia che siamo vicini Sto vomitando Sto vomitando Dov'è? Dov'è? Sono sotto sopra, signori Se fossi un pilota d'aereo Signori, ci sarebbe da vomitarsi Quello, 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 quello Ne avevo uno che lo stavano battendo L'ho perso Porca miseria Mannaggia Di pochissimo Dai, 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 dai Madonna mia Allora, come giochino è ganso Come giochino è ganso Però c'è da vomitare Cioè, io faccio le giravolte E mi trovo sotto sopra Senza che me ne rendo conto Lo riesci? Ti stai un attimo fermo Mannaggia Devi starti fermo Devi starti fermo La smetti di girare Non lo mollo, signori Non lo mollo, non lo mollo Non lo posso mollare Non lo posso mollare Non lo posso mollare Spero che ci sia il sacchetto per vomitare dentro quest'aereo Dai, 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 dai No, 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 no Che sta facendo? Devi cadere Devi, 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 devi cadere Siamo dei pro, signori Siamo dei pro Non si discute Non si discute Siamo dei pro Allora, voglio prendere quello lì No Voglio prendere questo di qui Questo, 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 questo Mamma, è vicinissimo Non l'avevo visto così vicino Ci riusciamo a prenderlo? No, aspetta No, sto vomitando Mi date dei sacchetti per vomitare Vi prego Sto vomitando Ma io, oltre a battere gli aerei Che devo fare? C'ho le bombe? No, così cambio l'inguadratura Ok B, B No Non ho bombe, signori Io, quantomeno, non so come si tirano le bombe E possiamo distruggere qualcosa qui a terra? Prima puntavamo qualcosa a terra Ah, ecco Siamo in una zona di... Forse prima dovremmo distruggere il cannone, però, così Proprio... Eeeh, alzati, alzati Abbiamo sbattuto contro gli alberi, signori Abbiamo quasi distrutto un aereo In basso sotto al mio aeroplano Vedete la vita del mio aereo Che è rimasta Che è diventata 12 Perfetto Eeeh La distruggiamo Sta torretta Sali, sali, sali Siamo morti, signori A questo punto potevo puntare diretto sulla torretta A me lo distruggevamo pure quella Siamo, siamo esplosi male Siamo di nuovo in pista, signori Siamo di nuovo in pista Ce l'abbiamo fatta L'effetto kamikaze non ha funzionato tantissimo Però va bene Siamo lontanissimi dalla zona Dalla zona X Scusatemi, un aereo Mi è palesemente... Dai, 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 dai Che lo buttiamo giù Dai che lo buttiamo giù Dai che lo buttiamo giù Mannaggia, signori Ma c'è da vomitare comunque C'è da vomitare Io di sicuro non posso fare il pilota d'aereo Ma proprio così Proprio per... A pelle A pelle direi che non posso fare il pilota d'aereo Dai, dai, dai Che lo butti giù Dai che lo butti giù C'è una collina C'è un pilastro Aiuto Madonna mia Madonna mia Intanto stanno vincendo loro È impressione mia E perché io non sto giocando bene Io non sto giocando bene Non sto giocando bene Dai, dai, pigliati questo Pigliati questo Ah, porca miseria Mi è scappato di pochissimo Te riciappo, no Pidiamo in un altro Guardalo, guarda, guarda quello Guarda quello Ce ne sono due che si stanno per... Guarda, vai, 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 Rosso bianco, rosso bianco, ce l'ho Qui, rosso Charlie No, rosso Charlie, di solito dicono Rosso Charlie Charlie, Charlie bravo Charlie bravo, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, signori Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Madonna mia Ma gli ho sbattuto di sopra Stiamo letteralmente Perdendo, signori, stiamo letteralmente Perdendo Ma non molliamo, non molliamo Faccia a faccia con questo, faccia a faccia con questo Si è venuto a fare giravolte tanto e te sto per buttare giù Te sto per buttare a terra, te sto per buttare Sì, ha battuto un altro, signori Ma in tutto questo i miei compagni Che stanno a fare? Stanno a fare il volo turistici Si stanno facendo fare, si stanno guadagnando i soldi Facendo i volo turistici, perché dicono Non ne vedo Eri che cadono giù Dai, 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 dai Colpiscilo, colpiscilo Dai così, dai così Come se non ci fossero domani Vomita, vomita di sopra Dai, dai, dai Dov'è? L'ho perso No, perché mi devi far far salire e scendi Scegli una direzione Non rompere le scatole Dai, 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 dai Tranquillo, Johnny Bravo Ti proteggio io Ti proteggio, ti proteggio Che non è italiano Ti proteggio Ti proteggo io Quasi, quasi abbattuto Quasi abbattuto Sei mio, sei mio Non mi puoi scappare Non mi puoi scappare Non mi puoi scappare E non mi scapperai Non mi scapperai Non mi scapperai, zio Dai, è così Buttate a terra un altro Va bene Va bene Qualcosa mi dice che ci hanno palesemente distrutto tutte le basi Le basi a terra Però va bene Superfluo Superfluo Dove stanno gli altri? Dove stanno gli aerei? Voglio gli aerei Signori Guarda quello Guarda quello lì Guarda quello lì Che è completamente distrutto Quello già è caduto Questo già è caduto Non lo sa Ma già è distrutto Questo non lo sa Ma già è un aereo distrutto Aspetta Aspetta Ti sciappo così No Dai Dai Piglielo Ti proteggo io Johnny Grandissimo lavoro di squadra Grandissimo lavoro di squadra Questo non lo prendo mai Quello però lo posso prendere Mi viene di faccia Mi viene di faccia Di poco, di poco, signori, di poco Riesci a prenderlo così, riesci a prenderlo così Dai, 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 che atterra Dai, dai, che atterra, dai, che atterra È finita No, abbiamo perso, signori Ma porca paletta ambriaca Ma io ho fatto le stragi più totali, abbiamo perso Non ci posso credere Signori, allora io per questo video, prima di fare altri danni Mi fermo qua Se il gameplay vi è piaciuto Se volete altre distruzioni Noi ci, fatemi sapere nei commenti E noi ci vediamo Intanto fatemi sapere nei commenti E eventualmente portiamo qualche altro gameplay Detto adesso, signori, noi ci vediamo sempre qui sul canale Per un prossimo contenuto, grazie per i like Per i commenti e per tutto quello che vi va Bella raga, ciao